Diceva mamma terra a babbo mare: con 5 figlie e 5 figli ormai possiamo finalmente riposare e passare la vecchiaia senza guai. Rispose babbo mare: i miei figlioli han tutti da pensare ai fatti loro, già è molto se si sbrigano da soli senza portare a noi altro lavoro. La buona vecchia Europa qualche volta soffre ancora di male d'intestini, però è saggia, educata, austera e colta e vuol tender la mano ai suoi vicini. L'Asia, gelosa dell'altrui primato, soffre d'invidia e gioca di malizia. Finirà, se procede in questo stato, col diventare gialla ditterizia. L'Africa forse è ancora primitiva, ama sempre le favole e il mistero, di svaghi e di piaceri non è priva, naturalmente spesso d'umor nero. È una grande ragazza sbarazzina, l'America cresciuta in fretta e male, dal dì che l'han scoperta poverina, s'è presa un raffreddore colossale. L'Oceania, superba anziché no, capricciosa, volubile, slegata, ha un carattere strano ed è perciò che preferisce vivere isolata. In quanto ai 5 oceani fratelli, son remoti fra loro e disuguali, ecco per cominciare i 2 gemelli, cioè l'Artico e l'Antartico glaciali. Mentre invece il Pacifico furioso è tutto scatti e collere violente, più tranquillo è l'Atlantico famoso, geografo profondo e competente. E l'ultimo è d'umore tanto strano che se l'interrogate non risponde, non se la prende, ama far l'indiano, immutevole azzurro, manto d'onde.